Grazie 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 Bella Gioco Fuori gioco Buona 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 Bravo Doro! Dai Doro! Forza Bonferrato! Bella! dai li ho forrotto! Dai Doro! Eh, Doro ha forrotto! Rossa! Dai Doro! Dai ragazzi, forza! Dai Doro! Dai Doro! Ho forrotto! Vai Paolo, vai! Vai Paolo, vai! Devo valore la palla, porca miseria. C'è una tablizia. C'è una tablizia che ci acqua. Vai Bafferrato! Vai Bafferrato! Vai Bafferrato! Vai Bafferrato! Voi volo! Voi volo! Voi vanno a giocare e tornano alle quattro e mezza. Voi vanno a giocare e tornano alle quattro e mezza. Dai! Dai, bravissima! Dai! Dai Toro! Vanno a farlo! Bravi! Dai ragazzi! Forza! Forza Morfo! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Ciao! Ciao! Hai Monserratu! Dai Fai Dei! Siamo qua, siamo qua, siamo qua! Forza Fede! Forza Fede! Forza Fede! Ce lo fai, ce lo fai, ce lo fai, ce lo fai! Bravo! Bravo! Bravo ragazzi! Voi votato! Voi votato! Voi votato! Forza! Forza Fede! Hai votato! Forza Fede! Avono ferrato! Dai Toro! Dai! Ma la prende! Vai! Vai! Forza Fede! Dai ragazzo! Colo! Dai! Forza Fede! È diretta! È uscita fuori diretta! Va bene, va bene! Vai Toro! Vai Toro! Vai Toro! Vai Bonferrato! Vai Bonfer! Vai Paolo! Uno, due, brava! Vai per il fatto prima! Vai per il fatto prima! Bravo! Buono! Dai, su, su! Dai, giochiamo! Giochiamo, dai, su! Vai Bonferrato! Bonferrato! Non lo sa, dai, gioca! Davide! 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 Vai Bonferrato! Forza! Dai forza ragazzi! Ragazzi! Dai forza! Dai forza! Dai forza! Benvenuto! Dai forza! E' vantaggio nostro! Dai, ragazzi! Dai, ragazzi! Dai, ragazzi! Dai, tommi! Dai, forza! Forza, ragazzi! Dai, monta! Monta roto! Dai, toro! Dai, toro! Dai, toro! Dai, monta roto! Dai, monta roto! Brava! Ma lo fai, toro! Forza, ragazzi! Dai, monta roto! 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 Aiutatelo! Aiutatelo! Paolo! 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 Dai, monta roto! Paolo! Paolo! Buongiorno! Grazie a tutti. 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 . . a tutti. a tutti. . avanti. . forza. forza. . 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 L'ha chiamato giù l'ha chiamato. Ma va a cagare. Vai da fai l'atto. Dai Torino. Dai Torino. Vincite. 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 Luca dai largo. Levi files. Sì. Vincite. I've passed. Di patril � of the Dutchman. Di patril. I've passed. Media off money. I've passed. I've passed. Forza Monti! Bravi! Bravi! Fai! Forza ragazzi! Vai Forza ragazzi! Vai Forza! Brava! Forza ragazzi! Vai Forza ragazzi! Basta ragazzi, le pavote! Ho ferrato! Dai ragazzi! Dai Taro! Dai ho ferrato! Ha toccato qua da lui il rosso! Ma non è possibile, non è possibile! Taro! Stefano! Vista! Vai moffè! Stefano! Ragazzi! Ma se mi ho calciato da te! Che te la fai? Stefano! Dai Taro! La buona! Una! Ma no! Non è possibile, non è possibile! Non è possibile, non è possibile! Dai Taro, una! Vai moffè! Vai moffè! Vai moffè! Vai moffè! Vai moffè! Giaia, va... Dez'è! Vai moffè! Vai moffè! VARTA! Vai moffè! Vai moffè! Vai moffè! Èci moffé! Noi non possiamo farlo, loro sì! È certe fanno. Vai moffè! Vai moffè! Vai moffè! Vai moffè! A presto! A presto! Pasta ragazzi! Dai ragazzi adesso! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!